Buongiorno lettrici e lettori, io sono Michela, benvenuti in un nuovo video. Vi ricordo, se non l'avete fatto e vi va, di iscrivervi al canale YouTube. Oggi parliamo di una delle mie ultime letture, che è questa meraviglia qui. Che cos'è? Si chiama Città di Ottone, è uscito il 9 giugno per la Oscar Fantastica Mondadori ed è il primo di una trilogia. In realtà in questo periodo estivo è uscito in lingua il terzo della trilogia, che si chiama Devabat Trilogy, e quindi speriamo che già magari l'anno prossimo avremo il secondo. Chi di voi mi segue l'avrà visto già sicuramente nello spacchettamento della Dreamerware, perché questo era appunto in una bookish box, appunto quella della Dreamerware. Comunque vi metto il link al video su nelle schede giù nell'info box. Andiamolo a vedere perché l'edizione è veramente meravigliosa dal punto di vista estetico. C'è da dire che la Mondadori ultimamente ci sta portando delle piccole meraviglie e quindi insomma bisogna assolutamente andarla a vedere. Questa è la cover, che è la stessa cover che è uscito in originale, non mi ricordo se è quella inglese o quella americana, comunque hanno mantenuto la stessa cover. Questa è la costa. Questo è il retro, vediamo se riesco a farvelo vedere senza riflesso. Ha una sovraccoperta che si toglie e sotto c'è questa mappa meravigliosa, guardate che belli gli sguardi qui e qui la mappa. Sotto si presenta il libro così, è veramente un'edizione meravigliosa, spettacolare. Le pagine sono arancio, credo non si vedrà bene in video, ma in realtà è un colore molto vivace, molto forte. All'interno si presenta la prima pagina con queste decorazioni. Abbiamo anche qui la mappa, molto più semplice rispetto a quella della quarta di copertina, e gli inizi capitoli si presentano così. Ha nel complesso circa 525 pagine ed è uscito al costo di 22 euro. Secondo me stra ben spese già solo per l'estetica di questo libro. Che cos'è? Andiamo a parlare del libro in sé. È un fantasy e viene presentato come simile ad Aladino. Io devo dire, secondo me no, questa cosa è fuorviante. Si presenta come simile a Aladino perché le ambientazioni sono simili e perché sia qui che lì troviamo dei djinn, che sono delle figure risalenti al credo islamico e alla mitologia pre-islamica, però in realtà insomma le similitudini finiscono assolutamente qui e basta, non c'è altro di simile alla storia di Aladino qua dentro. Vi dico subito col libro che ho adorato, gli ho dato 5 stelline perché è riuscito a coinvolgermi a livello emotivo tantissimo. È un libro molto bello, certo ha i suoi difetti, per carità, per cui parleremo anche di quelli durante la recensione. Ho detto che è il primo di una trilogia che inizia, all'inizio del libro ci troviamo in Egitto dell'Ottocento, quindi ci vengono descritte tutte queste ambientazioni egiziane, appunto ottocentesche, che sono meravigliose, l'ambientazione è splendida. La narrazione poi si dipana da due punti di vista, da quello della protagonista, che è questa giovane Nari. Nari è una ragazza cresciuta senza famiglia, quindi voi immaginate in una cultura islamica, ma soprattutto in una cultura ottocentesca, una ragazza giovane senza protezione, senza famiglia, insomma le difficoltà che ha nel vivere. Nari però non si abbatte, anzi si dà da fare perché praticamente è una furfante che raggira il prossimo e cerca di rubacchiare quella per sopravvivere. Certo è che non ha molte altre possibilità, in realtà va detto, non è una persona cattiva d'animo, è solo che cerca di sopravvivere. Inoltre Nari ha delle capacità perché lei riesce a imparare le lingue in maniera molto veloce, ma veramente molto veloce, e praticamente poco dopo averle ascoltate una volta già comincia e riesce a parlarle e riesce a guarire se stessa e in parte anche gli altri. Ha delle doti di guarigione, doti su cui lei non indaga molto, anzi non se ne preoccupa proprio. Diciamo che Nari non ha tempo di preoccuparsi di niente nella sua vita se non che la sopravvivenza. Quindi sfrutta queste doti per raggirare il prossimo e per racimolare qualche soldo. Nari ovviamente è così presa dalla sopravvivenza che non è una credente, non crede in una religione, ma pensa che non esista niente e che non esistano tutte le figure della mitologia pre-islamica come appunto i djinn. Praticando un incantesimo, in realtà una truffa, facendo finta di praticare un incantesimo,
accidentalmente evoca un djinn, che è Dara. Non vi dirò molto di quello che succede subito dopo questa evocazione, se non che i due intraprenderanno un viaggio attraverso il deserto e attraverso questo world building che la scrittrice Chakraborty immagina ci sia andando verso il Medio Oriente, quindi dall'Egitto, dal Cairo ci spostiamo verso il Medio Oriente fino a superare il Tigri e l'Eufrate. Lei immagina che in questa zona ci sia questa civiltà, di cui poi parleremo, verso cui i due vanno. Ovviamente durante il viaggio e all'arrivo verso la loro meta succederanno tutta una serie di vicissitudini che non vi dirò perché ovviamente sarebbero spoiler. Parallelamente a questa storia ci viene raccontata la vita, il punto di vista del giovane Ali. Ali Sayyad, Ali il diminutivo, è un giovane principe secondogenito di Devabad, che è questa città appunto nel deserto verso cui si stanno dirigendo Nara e Dari, che è la città che ospita, dove vivono tutte le figure mitologiche risalenti al credo islamico e alla mitologia pre-islamica, ma di queste parleremo dopo. Vi dico soltanto che Ali è secondogenito, quindi non erediterà mai il trono e viene cresciuto per servire il fratello, per servirlo in particolar modo tramite le armi, dedicando praticamente la sua vita al servizio del fratello, che invece è destinato a diventare re. Ali è, come potremmo definirlo, estremista. Non trovo altro modo di definirlo. È veramente rigido, un personaggio veramente rigido e incanalato nelle sue concezioni e nel suo credo. Tutto l'opposto di Nari, che dove può trova una scappatoia, lì invece è molto ligio al dovere e a ciò che la legge mi impone, se non che lui ha simpatia per un piccolo gruppo che vive in questa città, che sono gli Shafit, di cui poi appunto parleremo, per i quali un po', insomma, il suo senso del dovere un po' è titubante. Però troviamo un personaggio molto, molto ligio al dovere e molto retto. Che comunque si trova a vivere in questa corte di cui lui sente di non far parte, anche perché appunto non è destinato al potere, proprio perché è secondogenito. C'è molto più da dire di questo, perché la storia, insomma, sono tante pagine, ma racconta tanto di quello che succede. Però partiamo dal presupposto che parla di questi due personaggi. Non vi posso dire molto della storia in sé, proprio perché sarebbe spoiler qualsiasi cosa vi dica. Parliamo del world building, perché questi due personaggi vivono avventure in questo mondo immaginario che Chakraborty crea, dove vivono tutte le figure del credo islamico e della mitologia pre-islamica. Da qui parte un po' la storia di paragonarla ad Aladino per il via del djinn. Infatti appunto troviamo figure come il djinn, che sono figure appartenenti alla mitologia pre-islamica, ma che troviamo anche praticamente nel credo islamico e sono citati anche nel Corano. Questa appunto concezione, i djinn sono degli esseri nati dal fuoco, mentre gli umani sono esseri di terra, i djinn sono esseri di fuoco e che hanno capacità straordinarie. Qui Chakraborty addirittura ci ricama sopra dandogli proprio dei poteri a questi djinn, che sono poi le figure che nella favolistica noi troviamo come geni della lampada. Da qui appunto il djinn che troviamo in Aladino, che è appunto il genio della lampada. E anche qui, e anche in questo libro, ci sono dei richiami alla concezione del djinn come genio della lampada, però anche di questo appunto più di tanto non vi posso dire, perché insomma fa parte dei misteri che si vanno a scoprire mano a mano nei libri. Oltre ai djinn esistono tutta una serie di figure appunto sia appartenenti al credo islamico che soprattutto alla mitologia pre-islamica. Quindi troviamo i Ghul, gli Ifrid, i Marid, che sono appunto tutte queste figure che fanno appunto parte di questa mitologia pre-islamica che Chakraborty utilizza e intorno alle quali narra le vicende, ma che è proprio tutto un regno, tutto un mondo più che un regno. Ovviamente
per noi occidentali che conosciamo poco questa mitologia, ma anche conosciamo poco anche il credo islamico e tutte le figure legate appunto al credo islamico, è sicuramente un'ondata di novità, proprio perché ci introduce a tutta una serie di figure a cui non siamo abituate rispetto ai nostri fantasy, alla nostra letteratura fantastica, e quindi sicuramente da questo punto di vista è un libro molto ricco di cose incredibili da scoprire. Poi Chakraborty le elabora, le reinterpreta e insomma ci ricama sopra in un modo meraviglioso. Lei crea questo world building incredibile, enorme, dove appunto tutte queste figure, immaginando un mondo dove tutte queste figure, tutti questi esseri mitologici vivono, in un mondo ovviamente legato al mondo umano, e quindi immagina che questi esseri abbiano anche dei rapporti con gli umani, tanto che crea anche una fazione degli Shafit, che sono appunto i figli di Jinn con gli umani, sono dei mezzo sangue, e a queste figure crea appunto un world building enorme e una società veramente ben strutturata e dettagliata. Infatti tutte queste figure creano all'interno di questa città di Daevabad dei partiti, delle fazioni, insomma si combatte, si litiga, si lotta tanto per la razza, per la supremazia della razza, per il potere della purezza del sangue, insomma tutti temi che dovremmo ormai conoscere, ma che vengono raccontati appunto attraverso un mondo che c'è nuovo, per noi lettori occidentali è sicuramente nuovo, e lo fa in maniera molto convincente e affascinante. Sicuramente il world building di questo mondo che crea Chakraborty è assolutamente il punto forte di questo libro, senza se senza ma, proprio perché è così immenso di figure per noi nuove, ma soprattutto realizzate in maniera molto convincente. Lei crea tutte queste immagini, queste figure, ma le rende veramente umane nella loro incapacità di dialogare tra loro e di accettarsi l'un l'altro. Quindi la storia nel libro, narrando da queste due figure principali che abbiamo detto, incontra poi tutte queste vicissitudini legate appunto alle varie razze e alle lotte tra le varie razze. Posso entrare in dettagli ovviamente perché sarebbe tutto un mega spoiler, quindi insomma io vi dico leggetevi il libro perché vale veramente la pena, per il mondo che ci viene presentato, per come ce lo racconta Chakraborty, perché è meraviglioso. Poi ci sono questa ambientazione arabeggianti, con questa mitologia così meravigliosa, veramente da andare a scoprire, è sicuramente una lettura splendida. Poi Chakraborty ha la capacità di catturare emotivamente il lettore quando racconta, quindi il lettore non può esimersi poi alla fine a parteggiare per una parte o per l'altra, insomma ci si sente coinvolti in questa lettura, quindi sicuramente una lettura che non vi consiglio, vi straconsiglio. È una lettura splendida, è il primo di una saga, ha un finale aperto meraviglioso, perché ha un finale molto coraggioso da parte di Chakraborty, perché rivoluziona tutto, è sicuramente un finale che non ci aspettiamo, e splendido. Io voglio leggere il 2, non vedo l'ora di leggere il 2, ma sono contenta che non ce l'abbia sotto mano e ho deciso di aspettarlo in italiano, perché è stato un viaggio emotivo molto impegnativo e quindi ho bisogno di riprendermi. Però assolutamente un libro splendido che ha però i suoi difetti di cui secondo me dobbiamo parlare, perché se decidete di leggerlo è giusto che sappiate anche quali sono i limiti di questo libro. I difetti principali sono due. Innanzitutto l'inizio molto lento. Nel mood del libro ci vogliono le prime 200 pagine ed è insomma difficile all'inizio riuscire a capirci qualcosa innanzitutto, ma a seguire la storia, perché sembra iniziare in maniera lenta. Io devo dire, secondo me questa cosa è necessaria, perché un po' come è stato per il Priorato dell'Albero della Lance, che anche lì cominciava molto lento, i libri come questo dove il world building è così grande, dove ci sono così mondi costruiti in maniera così bene, così dettagliata, ma con tante fazioni, con tanti gruppi etnici, l'autore ha bisogno del suo tempo per presentarcele in maniera adeguata. Quindi secondo me quelle 200 pagine sono necessarie, proprio perché bisogna piano piano cercare di capire questo mondo e come funziona. Quindi la scrittrice ha proprio bisogno di farci immergere piano piano in questo mondo, e in questo lo facciamo accompagnando Nari, che quando arriva a scoprire questo mondo lei è praticamente quasi ignara, quasi digiuna, quasi come il lettore, e quindi
accompagniamo lei in questa scoperta. Quindi secondo me queste 200 pagine molto più lenti sono assolutamente necessarie per capire il mondo, proprio perché se fosse iniziato tutto in un fiato ci saremmo persi tutti i dettagli di questo mondo, ma soprattutto i dettagli politici, perché tutto molto gira intorno a questi fattori politici, opposizioni tra i gruppi etnici, alla purezza del sangue, insomma a tutte quelle concezioni come purezza del sangue, come la razza, che ci vengono ripetuti dalle varie fazioni, e quindi per poterli capire la scrittrice ha bisogno di immergerci appunto piano piano nel libro. Quindi sicuramente è un difetto per chi vuole un libro molto veloce, probabilmente non è il libro per voi. Per chi invece vuole leggere qualcosa di veramente ben costruito e ha voglia di dedicarci un po' di tempo, sicuramente superate queste prime pagine, poi il libro scorre in maniera eccezionale. Però l'altro difetto del libro è sicuramente il romance. In realtà non è una parte fondamentale del libro. Più che il romance, la parte fondamentale del libro è sicuramente il personaggio di Nari, ovviamente, intorno a cui ruotano tutti i sentimenti di ricerca di famiglia. Nari cresce senza nessuno, è sola, da sola si deve prendere cura di se stessa, quindi probabilmente il sentimento più importante all'interno del libro sono appunto quelli che ruotano intorno a Nari di amicizia e di ricerca di famiglia. Però c'è una parte di romance molto leggera, però c'è. Sicuramente è la cosa meno riuscita del libro perché è troppo veloce. Capisco perché ci si arriva, nel senso che sono personaggi che insomma non stanno tanto lì a vedere le smancerie, ma più al lato pratico della situazione, soprattutto un personaggio come Nari, che insomma è una che ha bisogno di sopravvivere e si deve dar da fare, è abituata a darsi da fare e non pensare tanto alle situazioni, quindi capisco perché insomma questo romance sia stato fatto in maniera molto più sbrigativa rispetto ad altre storie. Sicuramente non è la parte più coinvolgente della storia e non è il libro adatto a voi se cercate il romance. Sicuramente no, perché non è il punto fondamentale del libro, anzi probabilmente è proprio un difetto del libro. A queste ambientazioni meravigliose, arabeggianti, che in questo sì, sicuramente richiama in parte Aladino, ma secondo me ancora di più rispetto ad Aladino, che sono splendide. Anche la descrizione del palazzo di Devabad, dei riti delle persone che abitano il palazzo, insomma ci porta a tutte queste sensazioni legate appunto a queste ambientazioni arabeggianti meravigliose. Se poi ve lo leggete con una candela speziata accesa o un tè speziato, è una lettura meravigliosa. Sicura di consigliarlo a chi ha amato Aladino, perché le similitudini si fermano alle ambientazioni e al fatto che in Aladino c'è un gin e qua ci sono i gin. Basta. Lì è un romance, la storia si basa principalmente sulla storia d'amore tra Aladino e la principessa. Qui la storia d'amore è la cosa meno riuscita e probabilmente anche meno importante ai fini della trama, è molto lontano da Aladino. Ve lo consiglio se amate Aladino solo se cercate una lettura con quelle atmosfere, ma non se cercate quello. È tutto per quanto riguarda La città di Ottone. Fatemi sapere se l'avete letto, se lo avete letto fatemi sapere i vostri pareri, che cosa ne pensate del libro, se non lo avete letto fatemi sapere se invece vi incuriosite nella lettura. E fatemi soprattutto sapere cosa state leggendo voi, se quello che state leggendo vi piace, vi sta piacendo, e appunto un commentino sotto. Io vi dico velocemente che agosto è stato un mese strano, perché non per le vacanze, però tra il caldo e il lavoro sono stata poco presente sulla pagina YouTube. Cercherò di essere più presente da fine mese in poi, quindi vi prenderete qualche video in meno. Vi auguro buona lettura a voi, buona lettura a me e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!